In un video precedente ho utilizzato un sistema di alimentazione senza batterie ma con un alimentatore a banco e quindi ho pensato che poteva essere interessante farvi vedere anche com'è che ho realizzato questo sistema di alimentazione. Per andare a fare le prove sullo speed checker, togliendo la variabile delle batterie, andrò a utilizzare un alimentatore esterno. Però per mantenere il peso, la conformazione di una Mini 4VD normale e senza andare a graffiare con dei morsetti i contatti, ho preso queste batterie, si chiamano dummy batteries o fake battery. In pratica sono batterie completamente vuote che andremo a modificare per fare il contatto elettrico. Allora, innanzitutto dobbiamo aprirle. Ecco, vedete, sono semplicemente dei cilindri di plastica con all'interno un filo. Quindi io adesso andrò a tagliare questo filo e a metterci un cavo elettrico e in più andrò anche ad aggiungerci un po' di peso per dare proprio l'effetto della pila, perché altrimenti la macchinina sarebbe troppo leggera e non toccherebbe bene, rimbalzerebbe troppo sullo speed checker. Queste batterie pesano 3 grammi e una batteria normale pesa circa 13 grammi, però comunque sullo speed checker non ci può stare anche tutto il castello anteriore e posteriore, quindi ci andrò ad aggiungere circa un 15 grammi che probabilmente ora verrò come metterli, però utilizzerò dei piombi, quindi dei pesi da pesca. Ora guardo un po' quale metterci. Ecco, questi sono dei piombi da 12 grammi, quindi sì, penso di metterci questi qui, guardiamo se c'entrano. Direi che ci vanno perfettamente, quindi poi ci aggiungo semplicemente un pochino di colla e questa sarà la nostra batteria. Allora, come prima cosa andiamo a rimuovere il filo, vediamo, e andremo a saldare sulla parte più a punta. Come filo utilizzo questo qui che è fatto per 10 A, quindi più che sufficiente. Non so quanto lungo farlo, per ora farò 1 metro, poi casomai lo taglio. Separo le due parti. Questa è pasta dissaldante. Va prima a stagnare il filo, poi andiamo a mettere un po' di pasta dissaldante anche dentro il contatto. Si va a stagnare il contatto. E adesso che è tutto prestagnato facciamo la saldatura vera e propria. Questi li andrò a mettere così, anzi no, così, perché qui c'è già un forellino, quindi farò uscire il cavo dal forellino e questo quindi lo mettiamo così, esattamente al centro. Per fissare i pesi utilizzo della colla a caldo. Ho notato che queste pile all'interno della Mini 4VD sono leggermente più piccole e non toccano bene. Questa è una pila Eneloop, ora non è delle Mini 4VD, è Pro, però è lunga 50,5 mm, mentre queste qui sono lunghe 49. Quindi quello che andrò a fare è mettere su entrambe le parti questa protuberanza, questo contatto con la protuberanza invece che la parte piatta. Il contatto elettrico non lo andremo a fare tra i due poli perché in realtà una pila sarà il polo positivo, una pila il polo negativo. Andiamo a mettere il polo senza il contatto, poi quest'altro polo sarà qui e lo facciamo uscire dal foro. Poi andiamo a richiudere con la parte superiore. Ecco, adesso sono 50 mm, quindi dovrebbe andare bene.
Ora, per ricordarmi come sono le polarità, metterò qui un meno, qui un segno per identificare che in realtà non ci devo collegare niente, e qui un più. All'altro capo del cavo ci vado a mettere un connettore a banana, così che lo posso mettere direttamente nel mio alimentatore. In definitiva le batterie pesano circa 34 grammi, poi dipende se il cavo è in tensione oppure no, però si tra i 30 e i 34 grammi. Quindi un pochino di più delle batterie normali, che sono da circa 13 grammi, le Eneloop, però questo anche per sopperire magari al peso mancante di certi roller che sullo speedchecker non possiamo utilizzare perché vanno a battere sui rulli. Facciamo la prova, quindi vado a mettere le mie dummy cell all'interno della Mini 4VD. L'importante è mettere i contatti nella parte che va direttamente al contatto con il motore, quindi l'alimentazione che va direttamente al motore. Se li mettiamo all'opposto, quindi in questo caso della IME qui il meno e qui il più, la batteria andrà in corto, quindi per questo è importante segnare dov'è il contatto. Quindi il meno va da questa parte, il più va da quest'altra parte, chiudiamo, poi sull'alimentatore vado a impostare un voltaggio di 2,8, che è il tipico voltaggio da pila ricaricabile, quindi 2,8, e la corrente la imposto al massimo senza nessun limite. Per fare meglio il contatto, anche se teoricamente non serve, giro l'interruttore, che così spinge meglio le batterie. Poi adesso, alzando al massimo la corrente, la Mini dovrebbe partire. Facciamo una prova. Questo è un motore stock, niente di che, 150 metri, e quindi via. Da qui posso vedere anche l'assorbimento, che all'incirca è di 0,55-0,60 A. In questo modo possiamo testare varie configurazioni come influenzano la velocità, avendo una variabile in meno, che è quella della carica e delle performance della batteria, perché questo di fatto è come se fosse una batteria perfetta che eroga sempre il voltaggio che decido io e la corrente necessaria che il motore richiede. Quindi eventuali differenze, abbiamo visto prima, la piccola differenza può essere dovuta a una variabilità perché la Mini magari salta, oppure magari perché ho fatto 2 prove di fila e quindi il motore si è scaldato e le performance sono un po' diverse, però sicuramente non è cambiato niente nelle performance dell'alimentazione. Per questo video è tutto, ciao, vi aspetto al prossimo!